buongiorno di nuovo in partenza. Poi lasciamo questo spot magnifico a Cabo de Gata, uno dei pochi in natura sui quali si può stare la notte. Piano piano ci avviamo e andiamo verso il campeggio in maniera da far carico scarico o l'area carico scarico, e l'idea era quella di cambiare l'auto. Abbiamo parcheggiato qua, dove ce ne sono, c'è un grande parcheggio. Come siamo in sosta tranquilli e ora si procede per la playa. L'una è là che mi aspetta e io invece aspetto Barbara. Gran bella giornata oggi, abbiamo ancora un po' di vento. Oggi ancora vento da nord-est, pertanto un po' di aria fredda. Da domani dovrebbe cambiare un po' e dovrebbe scemare anche un po' il vento, dai. Abbiamo delle previsioni buone fino a fine settimana, pertanto sicuramente i prossimi giorni avremo cosa farvi vedere, dai. Proseguiamo verso la playa. Proseguiamo con le passeggiate, un susseguirsi di baie, come vedete. Questa è la cosa tipo io appena passata e qua c'è un'altra. C'è un lungo trekking anche che si può salire lì sul monte, veramente carino. Magari giornate meno ventose, ecco, dai, però guardate che spettacolo. Questa baglietta, fermala Luna, fermala. E vieni qua, vieni qua. Vieni qua. Vieni qua. Soccorsa Luna, papà! Guarda che bello qua, si può mettere dietro una pietra e si è protetti anche dal vento. Ah, qui si sta bene. E siamo ben protetti. Veramente eccezionale questo luogo, Playa de los Genovesi, lo ripetiamo ancora una volta. La storia dice che i genovesi sono venuti a salvare gli spagnoli, o meglio ad aiutare gli spagnoli per combattere le invasioni. Ecco a voi questo paesaggio sul vento. Eccoci ormai arrivati al parcheggio nuovamente. Qua l'aria è decisamente più calma, non c'è vento, si sta molto bene e sul sole effettivamente si sente il vapore. Ora l'idea è quella di andare a vedere anche Mosul, Playa del Mosul, vediamo se la Barbara è d'accordo, è rimasta un po' indietro, sta facendo una videochiamata, vediamo un attimo cosa decidiamo da fare. Un paesaggio spettacolare, come vedete, comunque veramente uno spettacolo eccezionale.